morbido il tocco per Ilicic Josip Ilicic c'è ancora partita c'è ancora speranza per l'Atalanta il gol dell'ex di Ilicic dall'altra parte c'è Ilicic pallone per lui Josip Ilicic pareggia subito l'Atalanta rimane lì Gomez prova a girarsi poi Ilicic ancora Josip Ilicic 3-1 Atalanta al 43esimo la doppietta in verticale Ilicic posizione regolare Ilicic il gol del paret ωραία προσπάθεια il giro di Verbit molto ωραίο gol molto ωραίο gol con Josip Ilicic è il quarto Ilicic Ilicic fino al fondo Ilicic battuto Joronen per la terza volta 3-0 ancora Ilicic controlla Ilicic sterzata palla sul destro che gol ancora Josip Ilicic 3-0 Atalanta è notte fonda per il Milan palla sul sinistro Ilicic che gol ancora favoloso prepara tutto conto dell'era di rigore fa partire il cross verso Ilicic al volo Josip Ilicic favoloso si coordina perfettamente col Mancic al centro la sterzata sul destro poi col sinistro mette in porta la doppietta 5-0 Atalanta ancora Josip Ilicic Spalinovski mette in mezzo Ilicic è giusto giustissimo il pareggio nulla da dire 1-1 al sessantasettesimo in trenare di rigore Saltacione che ha pallone nel mezzo Ilicic il gol dell'Atalanta straordinario gesto tecnico arriva il cross per Zapata dall'altra parte è pronto Ilicic a spingere in porta l'1-0 Atalanta genuità con Ilicic che caccia in porta Ilicic un super gol di Ilicic 4-0 Atalanta dentro per Ilicic Ilicic sono 5 i gol dell'Atalanta 3 il cross per Ilicic che si stacca e gira in porta che spettacolo a Bergamo 2-2 segna ancora Ilicic 14 il passato il corpus fra Bilt 2-0 l'Atalanta la 42 minuti Ilicic ad kudo pridumo ad kudo da a l'Atalanta